Un pancake Due pancake E tre pancake Qualcuno ha detto pancake Guarda, li abbiamo appena fatti Prendine un po', Kobe Dacci dentro Non dimenticare lo sciroppo d'acero Oh, quanto adoro i pancake Le adori anche più dei dinosauri Come? Per colazione, dici? Quindi li adori tanto così Oppure tanto così Io li adoro talmente tanto Che se fossi bloccato su un'isola deserta Mangerei soltanto pancake Ma se è l'unica cosa che mangi Allora tutta l'isola dovrebbe essere fatta solo di pancake L'isola dei pancake Sembra proprio il posto più bello del mondo Ci sono anche i dinosauri Può darsi Ma dovresti dividere con loro i tuoi pancake Oh, allora forse no Magari sull'isola dei pancake C'è un vulcano di cioccolata calda E non solo Le spiagge potrebbero essere di zucchero di gamma Wow, ma è davvero meraviglioso Dovremmo andarci qualche volta Perché non subito? Andiamo ragazzi Cerchiamo l'isola dei pancake Sì, partiamo! Attacca Ziggy! Un'avventura all'inizio Da i miei anche tu Ti diamo solo un indizio È l'avventura che ti piacerà di più Ti piacerà, ti piacerà, ti piacerà, ti piacerà Ti piacerà, ti piacerà, ti piacerà Un'avventura all'inizio E non stiamo nella pelle Unisciti a noi Perché se guai Vedremo tante cose veramente belle Ehi ragazzi, aspettatemi Ci divertiremo tanto Yo-ho, primo ufficiale Kobe Pronto per l'avventura, bucaniere? Arr, prontissimo, capitano Eddie Nuova pirata, nuova pirata, nuova pirata Speriamo che nell'isola ci sia il vulcano di cioccolata calda E le spiagge di zucchero di canna Panetti di burro! Attenzione! Burro, attenzione qua! Ciao, pennuti! Ciao! Ciao, pennuti! Qua! Ciao, pennuti! Guarda che panetti di burro! Qui la situazione poteva diventare davvero scivolosa Meno male che ci sei tu, Eddie Oh, Eddie Wow, sci d'acqua! Kobe, prendi il timone Io devo guidare la nave Non saprei, Eddie Sei tu il capitano Ma è facilissimo Se Sophie diceva a destra, vai a destra Se diceva a sinistra, ci vai Semplice Ci vediamo Ma, Eddie! Ti basta ascoltare le indicazioni di Sophie? Wuhuuu! La sinistra è... Ehm... Vediamo Da quella parte? O... Quella è la destra? Perché non riesco mai a ricordarlo? Stiamo andando incontro ad altro burro E sembra appiccicoso! Sbrigati! Vira a sinistra! Quindi dovrei andare... Da questa parte No! No! Ho detto vira a sinistra! Vira a sinistra! Qua! Oh! Wuhuuu! Era quella la sinistra! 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 Dovete ripetere tutto quello che dico, non è vero? Ripetere quello che dico! Ripetere quello che dico! Ora smettetela, basta! Oh no! L'isola dei Pancake è circondata da iceberg di burro! Dobbiamo allontanarci! Svolto, Coby! Vira a destra! Oh mamma! Speriamo che funzioni! Wuhuuu! Coby! Ma che combini? Così ci stiamo avvicinando all'isola dei Pancake! Finiremo spiaccicati come un pancake! Va a sinistra! Ora a destra! Vai a sinistra! Ora a destra! Sinistra! Ehi! Non mi confondi! Vai a sinistra! Ho già abbastanza problemi a distinguere destra e sinistra! Problemi a distinguere destra e sinistra qua! Distinguere destra e sinistra! Ssh! I miei amici vi sentiranno! Distinguere destra e sinistra! Distinguere destra e sinistra! Ssh! Ssh! Wuhuu! È divertentissimo! Coby, afferra il timone! Coby, afferra il timone! Coby, afferra il timone! Qua! È stato un giretto turbolento, ma mi è piaciuto! Che succede? La nave è in pericolo e Coby non ascolta le mie indicazioni per niente! Corpo di mille balene, si può sapere che cosa gli sta succedendo! Non lo so, Sophie, ma lo scoprirò presto! Pronti? Partenza? Via! Hai bisogno di aiuto, Coby! Problemi a distinguere destra e sinistra! Distinguere destra e sinistra! Che pennuti antipatici! Che scemenze stanno gracchiando! Problemi a distinguere destra e sinistra! Problemi a distinguere destra e sinistra! Oh, stanno parlando di me! Grazie mille, amici! Sì, non riconosco la destra della sinistra! Dai, Coby! Non essere triste! Per voi è così facile, tu ed Eddie non avete difficoltà! Ma non imparerai mai se hai paura di chiedere! Non vergognarti di chiedere Perché ti può sempre succedere A me serve aiuto Per stringere i miei lacci Aspetta! Tu non sai allacciarti le scarpe? Ti ha di aiuto se vorrai Soltai! È facile, lo sai! Lo sai! Una mano è quello che Potrà servire a te A te! Grazie di avermelo detto Ma Sofì, tu invece fai tutto bene! Oh, davvero? Io so fare nobbi e so la bici E non ho problemi a scivolare Però lo sai Al buio io Non mi riesco ad addormentare Ti chiedi aiuto se vorrai Soltai! È più facile, lo sai! Lo sai! Un amico è Proprio ciò che serve a te A te! Ti chiedi aiuto se vorrai Soltai! È facile, lo sai! Lo sai! Una mano è quello che Potrà servire a te A te! Grazie, ragazzi Non pensavo che voi due Aveste bisogno di aiuto per qualcosa Siete degli amici fantastici Amici fantastici! Amici fantastici! Ehi, Kobe Mi aiuti a guidare la nave? Ci puoi giurare! Voglio dire Ai ai, Capitano Eddie! Prossima fermata Isola dei Pancake! Oh, Pancake! Qua Pancake! E adesso L'angolo della festa Danzante di Tessa! Ok, tutti insieme Fate come me! Adesso vi mostro Il ballo qual è Firo e Tate A destra insieme a me Ehi, Kobe Questo è l'angolo Della festa Danzante Non quello Dove resti impalato A guardare il vuoto Lo so, Tessa Ma vedi Va bene Basta Ho un problema Destra e sinistra Ancora non riesco a distinguerle Puoi aiutarmi? Oh, sono felice che tu me lo chieda E sai una cosa Credo proprio di poterti aiutare È la sinistra Coraggio la sinistra Coraggio la sinistra È da questa parte C'è da dire Che quel ragazzo Ha davvero stoffa Sì Ne ha proprio da vendere Balliamo Grazie a tutti